Il Capitano Curi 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 Sembra li abbiano seguiti per parecchio tempo prima di attaccare Sembra si facessero chiamare requiescat in pace Adoravano i furiosi e volevano diventare esattamente come loro Mi sembrano dei pazzi di me Dei pazzi, signore Siamo tra soldati, caporale Non mi disturba questo linguaggio Ma uomini del genere, come i requiescat Beh, loro mi turbano Sì, signore Mi turbano perché mostrano la situazione in cui ci troviamo Noi, caporale St. John Siamo il confine che separa il mondo dall'abisso Sì, signore, St. John, chiudo